Canto decimo. Ora sen va per un secreto calle tra il muro della terra e i martiri lo mio maestro e io dopo le spalle. O virtù somma che per gli empi giri mi volvi, cominciai. Come a te piace, parlami e soddisfammi a miei disiri. La gente che per gli sepolcri giace potrebbe si veder. Già son levati tutti i coperchi e nessun guardi a face. Né quelli a me. Tutti saranno serrati quando di Josafat qui torneranno coi corpi che lassù hanno lasciati. Suo cimitero da questa parte hanno, con Epicuro tutti i suoi seguaci, che l'anima col corpo morta fanno. Però alla dimanda che mi faci, qui in centro satisfatto sar tosto, e al disio ancor che tu mi taci. E io, buon duca, non tegno riposto a te mio cuor se non per dicer poco, e tu mai non pur mo a ciò disposto. O tosco che per la città del fuoco vivo ten vai così parlando onesto, piacciati di restare in questo loco. La tua loquela ti fa manifesto di quella nobil patria natio alla qual forse fui troppo molesto. Subitamente questo suono uscio da una delle arche, però m'accostai temendo un poco più al duca mio, ed el mi disse: volgiti, che fai? Vedi la farinata che s'è dritto dalla cintola in su, tutto il vedrai. Io avea già il mio viso nel suo fitto, ed el s'ergea col petto e con la fronte come avesse l'inferno a gran dispitto. E l'animose man del duca e pronte mi pinser tra le sepolture a lui, dicendo: le parole tue sien conte. Come io al piè della sua tomba fui, guardommi un poco, e poi, quasi sdegnoso, mi dimandò: chi fuor li maggior tui? Io, che era d'ubbidir desideroso, non gliel cenai, ma tutto gliela persi, ond'ei levò le ciglia un poco in suso. Poi disse: fieramente furo avversi, a me, ai miei primi e a mia parte, sì che per due fiate li dispersi. Sei fur cacciati, ei tornar d'ogni parte, rispuosi io lui, l'una e l'altra fiata, ma i vostri non appreser ben quell'arte. Allor sorse alla vista scoperchiata un'ombra lungo questa infino al mento. Credo che s'era in ginocchi elevata. D'intorno mi guardò come talento avesse di veder s'altri era meco. E poi che il sospecciar fu tutto spento, piangendo disse: se per questo cieco carcere vai per altezza d'ingegno, mio figlio ov'è? E perché non è teco? E io a lui: da me stesso non vegno, colui che attende là, per cui mi mena, forse cui guido vostro ebbe a disdegno. Le sue parole e il modo della pena, ma avean di costui già letto il nome, però fu la risposta così piena. Di subito drizzato gridò: come? Dicesti, egli ebbe. Non vivelli ancora? Non fiere gli occhi suoi lo dolce lume? Quando s'accorse d'alcuna dimora, ch'io facea dinanzi alla risposta, supin ricadde e più non parve fora. Ma quell'altro magnanimo a cui posta restato m'era, non mutò aspetto, né mosse collo, né piegò sua costa. E se continuando al primo detto, se egli an quell'arte disse male appresa, ciò mi tormenta più che questo letto. Ma non 50 volte fia raccesa la faccia della donna che qui regge, che tu saprai quanto quell'arte pesa. E se tu mai nel dolce mondo regge, dimmi, perché quel popolo è sì empio, incontro a miei in ciascuna sua legge? Ond'io a lui: lo strazio è il grande scempio che fece l'arbia colorata in rosso, tal orazion fa far nel nostro tempio. Poiché ebbe sospirando il capo mosso, a ciò non fui io sol, disse, né certo senza cagion con gli altri sarei mosso. Ma fui io solo là dove sofferto, fu per ciascun di torre via Fiorenza colui che la difesi a viso aperto. Deh, se riposi mai vostra semenza, pregai io lui, solvetemi quel nodo che qui han viluppata la mia sentenza. E il par che voi veggiate, se ben odo, dinanzi quel che il tempo seco adduce, e nel presente tenete altro modo. Noi veggiamo, come quei che a mala luce, le cose, disse, che ne son lontano, cotanto ancor ne splende il sommo duce.
quando s'appressano son tutto è vano nostro intelletto, e s'altri non ci apporta, nulla sapem di vostro stato umano. Però comprender puoi che tutta morta fia nostra conoscenza da quel punto, che del futur fia chiusa la porta. Allora, come di mia colpa con punto dissi, or direte dunque a quel caduto che il nato suo ecco vivi ancor congiunto. E si fui, dianzi alla risposta muto, fatei saper che il fei perché pensava già nell'error che m'avete soluto. E già il maestro mio mi richiamava, per chi pregai lo spirito più avaccio che mi dicesse chi con lui stava. Dissemi, qui con più di mille giaccio, qua dentro è il secondo Federico e il cardinale, e degli altri mi taccio. Indi s'ascose, e io in ver l'antico poeta volsi i passi, ripensando a quel parlar che mi parea nemico. Egli si mosse, e poi così andando mi disse, perché se tu sei smarrito? E io li soddisfeci al suo dimando. La mente tua conservi quel cudito, hai contra te, mi comandò quel saggio, e ora attendi qui, e drizzò il dito. Quando sarai dinanzi al dolce raggio, di quelle il cui bell'occhio tutto vede, da lei saprai di tua vita il viaggio. Appresso mosse a man sinistra il piede, lasciammo il muro e gimmo in ver lo mezzo, per un sentier ca una valle fiede, che infin lassù facea spiacer suo lezzo. Canto undicesimo. In sull'estremità d'un'alta ripa, che faceva un gran pietre rotte in cerchio, venimmo sopra più crudele stipa, e quivi, per l'orribile soperchio del puzzo che il profondo abisso gitta, ci raccostammo indietro ad un coperchio d'un gran avello, ov'io vidi una scritta che dicea «Anastasio, papa guardo, lo qual trasse fotin della via dritta. Lo nostro scender conviene esser tardo, sicché s'ausi un poco in prima il senso al tristo fiato, e poi noi fia riguardo». Così il maestro, e io, alcun compenso, disse lui, trova che il tempo non passi perduto, ed egli, vedi ca ciò penso. Figliol mio, dentro da cotesti sassi, cominciò poi a dire, son tre cerchietti di grado in grado, come quei che lassi. Tutti son pien di spirti maledetti, ma perché poi ti basti pur la vista, intendi come e perché son costretti. D'ogni malizia, codio in cielo acquista, ingiuria è il fine, ed ogni fin cotale, o con forza o con frode altrui contrista. Ma perché frode è dell'uom proprio male, più spiace a Dio, e però stan di sotto li frodolenti, e più dolor li assale. Di violenti il primo cerchio è tutto, ma perché si fa forza a tre persone, in tre gironi è distinto e costrutto. A Dio, a sé, al prossimo si pone, far forza, dico, in loro e in lor cose, come udirai con aperta ragione. Morte per forza e ferute dogliose nel prossimo si danno, e nel suo avere ruine, incendi e tollette dannose. Onde omicide ciascun che malfiere, guastatori e predoni, tutti tormenta, lo giron primo per diverse schiere. Puote uomo avere in sé man violenta e nei suoi beni, e però nel secondo giron convien che senza pro si penta. Qualunque priva a sé del vostro mondo, biscazza e fonde la sua facoltade, e piange là dov'esser de giocondo. Puossi far forza nella deitade, col cor negando e bestemmiando quella, e spregiando natura e sua bontade. E però lo minor giron suggella, del segno suo è Sodoma e Caorsa, e chi spregiando Dio col cor favella, la frode ond'ogni coscienza è morsa, può l'uomo usare in colui che in lui fida e in quel che fidanza non imborsa. Questo modo di retro par ch'incida pur lo vinco d'amor che fa natura, onde nel cerchio secondo s'annida ipocrisia, lusinghe, chi ha fattura, falsità, ladroneccio e simonia, ruffian, baratti e simile lordura. Per l'altro modo quell'amor s'oblia che fa natura, e quel che poi aggiunto di che la fede spezial si cria, onde nel cerchio minore, ov'è il punto dell'universo in su che dite siede, qualunque trade in eterno è consunto. E io, maestro, assai chiara procede la tua ragione, e assai ben distingue questo baratro e il popol che possiede. Ma dimmi, quei della palude pingue,
che mena il vento e che batte la pioggia e che si incontrano con sì aspre lingue, perché non dentro dalla città roggia sono i puniti, se Dio li ha in ira? E se non li ha, perché sono a tal foggia? Ed egli a me: perché tanto delira, disse, l'ingegno tuo da quel che sole, ovver la mente dove altrove mira. Non ti rimembra di quelle parole con le quali la tua etica pertratta le tre disposizioni che il ciel non vole, incontenenza, malizia e la matta, bestialitade? E come incontenenza men Dio offende e men biasimo accatta? Se tu riguardi ben questa sentenza e rechiti alla mente chi son quelli che su di fuor sostegnon penitenza, tu vedrai ben perché da questi felli sien dipartiti e perché men crociata la divina vendetta li martelli. O sol che sani ogni vista turbata, tu mi contenti sì quando tu solvi, che men che saver dubbiar m'aggrata. Ancora indietro un poco ti rivolvi, diss'io, laddove di cusura offende la divina bontade e il gruppo solvi. Filosofia, mi disse, a chi l'antende, nota, non pure in una sola parte, come natura lo suo corso prende dal divino intelletto e da sua arte. E se tu ben la tua fisica note, tu troverai, non dopo molte carte, che l'arte vostra, quella, quanto pote, segue come il maestro fa il discente, sicché vostr'arte a Dio quasi è nepote. Da queste due, se tu ti rechi a mente lo genesì dal principio, conviene prender sua vita e avanzar la gente. E perché l'usuriere altra via tene, per sé natura e per la sua seguace spregia, poi chi in altro pon la spene. Ma seguimi ormai che il gir mi piace, che i pesci guizzan su per l'orizzonta e il carro tutto sovra il coro giace. E il balzo via là, oltre si dismonta. Canto dodicesimo. Era lo loco ove a scender la riva venimmo, alpestro, e per quel che veranco, tal che ogni vista ne sarebbe schiva. Qual è quella ruina che nel fianco di qua da Trento l'adice percosse, o per tremoto o per sostegno manco, che da cima del monte onde si mosse, al piano e sì la roccia discoscesa, ch'alcuna via darebbe a chi su fosse? Cotal di quel burrato era l'ascesa, e sulla punta della rotta lacca l'infagna di Creti era distesa, e fu concetta nella falsa vacca, e quando vide noi se stesso morse, sì come quei cui l'ira dentro fiacca. Lo sabio mio inver lui gridò: forse tu credi che qui sia il duca d'Atene, che su nel mondo la morte ti porse? Partiti, bestia, che questi non vene maestrato da tua sorella, ma vassi per veder le vostre pene. Qual è quel toro che si slaccia in quella, che ha ricevuto già il colpo mortale, che gir non sa ma qua e là saltella, vidio lo minotauro far cotale? E quello accorto gridò: corri al varco, mentre che in furia è buon che tu ti cale. Così prendemmo via giù per lo scarco di quelle pietre che spesso moviensi sotto i miei piedi per lo nuovo carco. Io già pensando, e quei disse: tu pensi forse a questa ruina che guardata da quell'ira bestial chi ora spensi? Or vo che sappi che l'altra fiata, chi discesi qua giù nel basso inferno, questa roccia non era ancor cascata. Ma certo poco pria, se ben discerno, che venisse colui che la gran preda levò a dite del cerchio superno. Da tutte parti l'alta valle feda tremò sì. Chi pensai che l'universo sentisse amor, per lo quale è chi creda più volte il mondo in caosso converso. E in quel punto questa vecchia roccia, qui e altrove, tal fece riverso. Ma ficca gli occhi a valle, che s'approccia la riviera del sangue in la qual bolle, qualche per violenza in altrui noccia. O cieca cupidigia e ira folle, che si ci sproni nella vita corta e nell'eterna poi si mal ci molle. Io vidi un'ampia fossa in arco torta, come quella che tutto il piano abbraccia, secondo che avea detto la mia scorta, e tra il piede della ripa ed essa in traccia corrien centauri armati di saette, come solien nel mondo andare a caccia. Veggendoci il calar, ciascun ristette e della schiera tre si dipartiro, con archi a sticciuole prima elette. E l'un gridò da lungi: a qual martiro venite voi che scendete la costa? Dite il costinci, se non l'arco tiro. Lo mio maestro disse: la risposta farem noi a Chiron costà di presso,
mal fu la voglia tua sempre sì tosta. Poi mi tentò e disse: quelli annesso, che morì per la bella Deianira, e fe di sé la vendetta egli stesso. E quel di mezzo, ch'al petto si mira, è il gran Chiron, il quale nodrì Achille. Quell'altro è Folo, che fu sì pien d'ira. Intorno al fosso vanno a mille, saettando qual anima si svelle, del sangue più che sua colpa sortille. Noi ci appressammo a quelle fiere isnelle. Chiron prese uno strale e con la cocca fece la barba indietro alle mascelle. Quando s'ebbe scoperta la gran bocca, disse ai compagni: siete voi accorti che quel di retro muove ciò che il tocca? Così non soglion farli piedi morti. E il mio buon duca, che già li era al petto, dove le due nature son consorti, rispose: bene vivo, e sì soletto mostrarli mi convien la valle buia, necessità al ci induce e non diletto. Tal si partì da cantare alleluia, che mi commise questo ufficio novo, non è ladron, né io anima fuia. Ma per quella virtù per cui io muovo li passi miei per sì selvaggia strada, danne un de tuoi, a cui noi siamo a provo, e che ne mostri là dove si guada, e che porti costui in sulla groppa, che non è spirito che per l'aere vada. Chiron si volse in sulla destra poppa e disse annesso: torna, e sì li guida, e fa cansar s'altra schiera v'intoppa. Or ci movemmo con la scorta fida lungo la proda del bollor vermiglio, dove i bolliti facieno alte strida. Io vidi gente sotto infino al ciglio, e il gran centauro disse: e son tiranni, che dier nel sangue e nell'aver di piglio. Qui vi si piangon gli spietati danni, qui vi Alessandro e Dionisio Fero, che fe Cecilia aver dolorosi anni. E quella fronte, ch'al pel così nero, è Azzolino, e quell'altro che è biondo è Opizzo da Esti, il qual, per vero, fu spento dal figliastro su nel mondo. Allor mi volsi al poeta e quei disse: questi ti sia or primo e io secondo. Poco più oltre il centauro s'affisse sovra una gente che infino alla gola parea che di quel bulicame uscisse. Mostròci un'ombra da un canto sola, dicendo: colui fesse in grembo a Dio lo cor che in su Tamisi ancor si cola. Poi vidi gente che di fuor del rio tenean la testa e ancor tutto il casso, e di costoro assai riconobbi io. Così a più si facea basso quel sangue, sì che cocea pur li piedi, e quindi fu del fosso il nostro passo. Siccome tu da questa parte vedi lo bulicame che sempre si scema, disse il centauro, voglio che tu credi che da quest'altra più a più giù prema lo fondo suo, infin che il si raggiunge ove la tirannia convien che gema. La divina giustizia di qua punge quell'Attila che fu flagello in terra, e Pirro e Sesto, e in eterno munge le lacrime che col bollor di serra a Rinier da Corneto, a Rinier pazzo, che fecero alle strade tanta guerra. Poi si rivolse e ripassossi il guazzo. Canto XIII. Non era ancora di là nesso arrivato, quando noi ci mettemmo per un bosco che da neun sentiero era segnato. Non fronda verde, ma di color fosco, non ramischietti, ma nodosi e involti, non pomi vera, ma stecchi con tosco. Non anzi aspri sterpi né sì folti quelle fiere selvagge che n'odio hanno tra Cecina e Corneto i luoghi colti. Quivi le brutte arpie lor nidi fanno, che cacciar delle strofade i troiani con tristo annunzio di futuro danno. Ali ammolate e colli e visi umani piecono artigli e pennuto il gran ventre, fanno lamenti in sugli alberi strani. E il buon maestro, prima che più entre, sappi che se nel secondo girone, mi cominciò a dire, e sarai mentre che tu verrai nell'orribil sabbione, però riguarda ben, si vedrai cose che torrien fede al mio sermone. Io sentì ad ogni parte trarre guai, e non vedea persona che il facesse, perch'io tutto smarrito m'arrestai. Credio che i credette ch'io credesse, che tante voci uscisser tra quei bronchi da gente che per noi si nascondesse. Però disse il maestro: se tu tronchi qualche fraschetta d'una d'este piante, li pensier c'hai si faran tutti monchi. Allor porsi la mano un poco avante e colsi un ramicel da un gran pruno, e il tronco suo gridò: perché mi schiante?
da che fatto fu poi di sangue bruno, ricominciò a dir: «Perché mi scerpi? Non hai tu spirito di pietade alcuno? Uomini fummo e or siam fatti sterpi. Ben dovrebbe essere la tua man più pia se state fossimo anime di serpi. Come d'uno stizzo verde carso sia, da l'un de capi, che dall'altro geme e cigola per vento che va via. Sì della scheggia rotta usciva insieme parole e sangue, ond'io lasciai la cima cadere e stetti come l'uomo che teme. Se gli avesse potuto creder prima, rispose il savio mio, anima lesa, ciò che ha veduto pur con la mia rima, non avrebbe in te la man distesa, ma la cosa incredibile mi fece indurlo ad ovra che a me stesso pesa. Ma dilli chi tu fosti, sicché invece d'alcuna ammenda tua fama rinfreschi nel mondo su dove tornarli lece. E il tronco, sì col dolce dir madeschi, chi non posso tacere, e voi non gravi, perché un poco a ragionarmi inveschi. Io son colui che tenni ambo le chiavi del cor di Federigo, e che le volsi, serrando e diserrando, si soavi, che dal segreto suo quasi ogni uom tolsi. Fede portai al glorioso Offizio, tanto chi ne perdelli sogni e polsi. La meretrice che mai dall'ospizio di Cesare non torse gli occhi putti, morte comune delle corti vizio, infiammò contra me gli animi tutti. E l'infiammati infiammarsi a Augusto, che lieti onor tornaro in tristi lutti. L'animo mio, per disdegnoso gusto, credendo col morir fuggir disdegno, ingiusto fece me contra me giusto. Per le nove radici desto legno, vi giuro che giammai non ruppi fede al mio Signor, che fu d'onor sì degno. E se di voi alcun nel mondo riede, conforti la memoria mia, che giace ancor del colpo che invidia le diede. Un poco attese, poi, da che il si tace, disse il poeta a me, non perder l'ora, ma parla e chiedi a lui se più ti piace. Ond'io a lui, domanda al tuo ancora, di quel che credi che a me satisfaccia, chi non potrei, tanta pietà m'accora. Perciò ricominciò, se l'om ti faccia liberamente ciò che il tuo dir priega, spirito incarcerato ancor ti piaccia di dirne come l'anima si lega in questi nocchi, e dinne, se tu puoi, s'alcuna mai di tai membra si spiega. Allor soffiò il tronco forte, e poi si convertì quel vento in cotal voce. Brievemente sarà risposto a voi. Quando si parte l'anima feroce, dal corpo ond'ella stessa s'è disvelta, Minos la manda alla settima voce. Cade in la selva, e non l'è parte scelta, ma là dove fortuna la balestra, qui vi germoglia come in grandi spelta. Surge in vermena e in pianta silvestra, l'arpie, pascendo poi delle sue foglie, fanno dolore e al dolor fenestra. Come l'altre verrem per nostre spoglie, ma non però ch'alcuna se ne rivesta, che non è giusto aver ciò com si toglie. Qui le strascineremo, e per la mesta selva saranno i nostri corpi appesi, ciascuna al prun dell'ombra sua molesta. Noi eravamo ancora al tronco attesi, credendo ch'altro ne volesse dire, quando noi fummo d'un rumor sorpresi, similemente a colui che venire sente il porco e la caccia alla sua posta, code le bestie e le frasche stormire. Ed ecco due dalla sinistra costa, nudi e graffiati, fuggendosi forte, che della selva rompiano ogni arrosta. Quel dinanzi, ora corri, corri morte. E l'altro, cui pareva tardar troppo, gridava: «Lano, sì non furo accorte le gambe tue alle giostre dal toppo!» E poi, che forse li fallia la lena, di sé d'un cespuglio fece un groppo. Di rietro a loro era la selva piena di nere cagne, bramose e correnti, come veltri cuscisser di catena. In quel che s'appiattò miser li denti. E quel di laceraro a brano, poi sen portar quelle membra dolenti. Presemi allor la mia scorta per mano e menommi al cespuglio che piangea per le rotture sanguinenti in vano. «O Jacopo», dicea, «da santo Andrea, che t'è giovato di me fare schermo? Che colpa ho io della tua vita rea?» Quando il maestro fu sovresso fermo, disse: «Chi fosti che per tante punte soffi con sangue doloroso sermo?» Ed egli a noi: «O anime che giunte siete a veder lo strazio disonesto,
che le mie fronde sì da me disgiunte, raccoglietele al piè del tristo cesto. E fui della città che nel Batista mutò il primo padrone. Ondei per questo sempre con l'arte sua la far trista, se non fosse che in sul passo d'Arno rimane ancor di lui alcuna vista. Quei cittadin che poi la rifondarno, sovra il cenere che datti la rimase, avrebber fatto lavorare in darno. Io fei gibetto a me delle mie case. Canto XIV. Poi che la carità del natio loco mi strinse, raunai le fronde sparte e rendele a colui che era già fioco. Indi venimmo al fine ove si parte, lo secondo giron dal terzo, e dove si vede di giustizia orribile arte. A ben manifestar le cose nove, dico che arrivammo ad una landa che dal suo letto ogni pianta rimuove. La dolorosa selva, la ghirlanda, intorno, come il fosso tristo ad essa, quivi fermammo i passi a randa a randa. Lo spazio era un'arena arida e spessa, non d'altra foggia fatta che colei, che fu da piedi catongia soppressa. O vendetta di Dio, quanto tu dei esser temuta da ciascun che legge ciò che manifesto fu agli occhi miei. D'anime nude vidi molte tregge, che piangean tutte assai miseramente, e parea posta loro diversa legge. Supingiacea in terra alcuna gente, alcuna si sedea tutta raccolta, e altra andava continuamente. Quella che giva intorno era più molta, e quella men che giacea al tormento, ma più al duolo avea la lingua sciolta. Soprattutto il sabbion d'un cader lento, piovean di fuoco dilatate falde, come di neve in Alpe senza vento. Quali Alessandro in quelle parti calde, d'India vide sopra il suo stuolo, fiamme cadere infino a terra salde, perché provide a scalpitar lo suolo con le sue schiere, a ciò che lo vapore mei si stingueva mentre che era solo. Tale scendeva l'eternale ardore, onde l'arena s'accendea, com'esca, sotto focile, addoppiar lo dolore. Senza riposo mai era la tresca delle misere mani, or quindi or quinci, e scotendo da sé l'arsura fresca. I cominciai: «Maestro, tu che vinci tutte le cose, fuor che demonduri, che all'entrar della porta incontra uscinci, chi è quel grande che non par che curi l'incendio e giace dispettoso e torto, sì che la pioggia non par che il marturi?» E quel medesimo, che si fu accorto ch'io domandava il mio duca di lui, gridò: «Qual io fui vivo, tal son morto. Se Giove stanchi il suo fabbro da cui crucciato prese la folgore aguta, onde l'ultimo di percosso fui, o se li stanchi gli altri a muta, in mongibello alla focina negra, chiamando buon Vulcano aiuta, aiuta, sì come il fece alla pugna di Flegra, e me saetti con tutta sua forza, non ne potrebbe aver vendetta allegra». Allora il duca mio parlò di forza, tanto chi non l'avea sì forte udito: «O Capaneo, in ciò che non s'ammorza la tua superbia, se tu più punito, nullo martiro, fuor che la tua rabbia, sarebbe al tuo furor dolor compito». Poi si rivolse a me con miglior labbia, dicendo: «Quel fu l'un di sette regi che Caesar tebe, ed ebbe a par che egli abbia Dio in disdegno, e poco par che il pregi. Ma come io dissi lui, li suoi dispetti sono al suo petto assai debiti fregi. Or mi vien dietro, e guarda che non metti ancor li piedi nell'arena arsiccia, ma sempre al bosco tien li piedi stretti». Tacendo divenimo l'ave spiccia, fuor della selva un picciol fiumicello, lo cui rossore ancor mi raccapriccia. Quale del bulicame esce ruscello, che parton poi tra lor le peccatrici, tal per l'arena giù sengiva quello. Lo fondo suo e ambo le pendici, fatteran pietra e margini da lato, perch'io m'accorsi che il passo era lici. Tra tutto l'altro chi t'ho dimostrato, poscia che noi entrammo per la porta, lo cui sogliare a nessuno è negato, cosa non fu dagli tuoi occhi scorta, notabile com'è il presente rio, che sovra sé tutte fiammelle ha morta. Queste parole fuor del duca mio, perch'io il pregai che mi largisse il pasto di cui largito m'avea il disio. «In mezzo mar siede un paese guasto», diss'egli allora, «che s'appella Creta, sotto il cui rege fu già al mondo casto.
Una montagna v'è che già fu lieta, d'acqua e di fronde, che si chiamò Ida. Ora è diserta, come cosa vieta. Rea la scelse già per cuna fida del suo figliuolo, e per celarlo meglio, quando piangea, vi facea far le grida. Dentro dal monte sta dritto un gran veglio, che tien volte le spalle in verdammiata, e Roma guarda come suo speglio. La sua testa è di fin oro formata, e puro argento son le braccia e il petto, poi è di rame infino alla forcata. Da indi in giuso è tutto ferro eletto, salvo che il destro piede è terracotta, e stan su quel più che sull'altro eretto. Ciascuna parte, fuorché l'oro, è rotta, n'una fessura che lagrime goccia, le quali accolte foran quella grotta. Lor corso in questa valle si diroccia, fanno acheronte, stige e flegetonta, poi sen van giù per questa stretta doccia. Infin, là dove più non si dismonta, fanno cocito, e qual sia quello stagno, tu lo vedrai, però qui non si conta. E io a lui: se il presente rigagno si deriva così dal nostro mondo, perché ci appar pur a questo vivagno? Ed egli a me: tu sai che il loco è tondo, e tutto che tu sia venuto molto, pur a sinistra giù calando al fondo. Non sei ancor per tutto il cerchio volto, perché se cosa n'apparisce nova, non de addur maraviglia al tuo volto. E io ancor: maestro, ove si trova, flegetonta e letè, che dell'un taci e l'altro di che si fa desta piova? In tutte le tue question certo mi piaci, rispose, ma il bollor dell'acqua rossa dovea ben solver l'una che tu faci. Letè vedrai, ma fuor di questa fossa, là dove vanno l'anime a lavarsi, quando la colpa pentuta è rimossa. Poi disse: ormai è tempo da scostarsi dal bosco. Fa che di retro a me vegne, li margini fan via che non sonarsi, e sopra loro ogni vapor si spegne. Canto quindicesimo. Ora cen porta l'un de duri margini, e il fummo del ruscel di sopra addugia, sì che dal fuoco salva l'acqua e gli argini. Quali fiamminghi traguizzante e bruggia, temendo il fiotto che inver lor s'avventa, fanno lo schermo perché il mar si fuggia, e quali padoan lungo la brenta, per difender lor ville e lor castelli, anzi che Carentana il caldo senta. A tale immagine eran fatti quelli, tutto che né si alti né si grossi, qual che si fosse lo maestro Felli. Già eravam dalla selva rimossi, tanto ch'io non avrei visto dov'era, perché io indietro rivolto mi fossi, quando incontrammo d'anime una schiera che venia lungo l'argine, e ciascuna ci riguardava come suol da sera guardare uno altro sotto nuova luna, e sì ver noi aguzzavan le ciglia come il vecchio sartor fa nella cruna. Così adocchiato da cotal famiglia fui conosciuto da un che mi prese per lo lembo e gridò: qual maraviglia! E io, quando il suo braccio a me distese, ficcai gli occhi per lo cotto aspetto, sicché il viso abbrusciato non difese la conoscenza sua al mio intelletto, e chinando la mano alla sua faccia rispuosi: siete voi qui, ser Brunetto? E quelli: o figliuol mio, non ti dispiaccia se Brunetto latino, un poco teco, ritorna indietro e lascia andar la traccia. I dissi lui: quanto posso, ben prego, e se volete che con voi n'asseggia, farò, se piace a costui che posseco. O figliuolo, disse, qual di questa greggia s'arresta punto, giace poi cent'anni, senza arrostarsi quando il fuoco li feggia? Però va oltre, io ti verrò a panni, e poi rigiugnerò la mia masnada, che va piangendo i suoi eterni danni. Io non osava scendere per la strada per andar par di lui, ma il capochino tenea come uom che reverente vada. E cominciò: qual fortuna o destino, anzi l'ultimo di qua giù ti meno, e chi è questi che mostra il cammino? Lassù di sopra, in la vita serena, risposi io lui, mi smarrì in una valle, avanti che l'età mia fosse piena. Or ier mattina le volsi le spalle, questi m'apparve, tornandogli in quella, e reducemi a ca per questo caldo. Ed egli a me: se tu segui una stella, non puoi fallire a glorioso porto, se ben m'accorsi nella vita bella. E se io non fossi sì per tempo morto, veggendo il cielo a te così benigno, dato t'avrei all'opera conforto. Ma quell'ingrato popolo maligno, che discese di Fiesole ab Antico,
e ti tiene ancor del monte e del macigno, ti si farà per tuo ben far nemico. Ed è ragion che tra li lazzi sorbi si disconvien fruttare al dolce fico. Vecchia fama nel mondo li chiama orbi, gente avara, invidiosa e superba, dai lor costumi fa che tutti forbi. La tua fortuna tanto onor ti serba, che l'una parte e l'altra avranno fame di te, ma lungi fia dal becco l'erba. Faccian le bestie fiesolane strame di lor medesme, e non tocchin la pianta s'alcuna sorge ancora in lor letame, in cui riviva la sementa santa di quei roman che vi rimaser quando fu fatto il nido di malizia tanta. Se fosse tutto pieno il mio dimando, risposi o lui, voi non sareste ancora dell'umana natura posto in bando, che nella mente m'è fitta e or m'accora la cara e buona immagine paterna di voi quando nel mondo ad ora insegnavate come l'uom s'eterna. E quant'io l'abbia in grado, mentre io vivo, convien che nella mia lingua si scerna. Ciò che narrate di mio corso scrivo, e servolo a chiosar con altro testo, a donna che saprà, se a lei arrivo. Tanto voglio che vi sia manifesto, purché mia coscienza non mi garra, che la fortuna, come vuol, son presto. Non è nuova agli orecchi miei talarra, però giri fortuna la sua rota come le piace, e il villan la sua marra. Lo mio maestro allora in sulla gota destra si volse indietro e riguardommi, poi disse: bene ascolta chi la nota. Né pertanto di men parlando vommi con ser brunetto, e dimando chi sono i suoi compagni più noti e più sommi. Ed egli a me: saper d'alcuno è buono, degli altri fia laudabile tacerci, che il tempo saria corto a tanto suono. Insomma sappi che tutti furcherci e litterati grandi e di gran fama, d'un peccato medesimo al mondo lerci. Prisciam sen va con quella turba grama, e Francesco d'accorso anche, e vedervi, s'avessi avuto di tal tigna brama, colui potei che dal servo de servi fu trasmutato d'arno in bacchiglione, dove lasciò li mal protesi nervi. Di più direi, ma al venire il sermone più lungo esser non può, però chi veggio la sorger nuovo fummo del sabbione. Gente vien con la quale esser non deggio, sieti raccomandato il mio tesoro, nel quale io vivo ancora e più non cheggio. Poi si rivolse e parve di coloro che corrono a Verona il drappo verde per la campagna, e parve di costoro, quelli che vince, non colui che perde. Canto sedicesimo. Già era in loco onde s'udì al rimbombo dell'acqua che cadea nell'altro giro, simile a quel che l'arnie fanno rombo, quando tre ombre insieme si partiro, correndo d'una torma che passava sotto la pioggia dell'aspro martiro. Venian ver noi, e ciascuna gridava: sostati tu, che all'abito ne sembri essere alcun di nostra terra prava. Ahimè, che piaghe vidi nei lor membri, recenti e vecchie, dalle fiamme incese, ancor men duol pur chi me ne rimembri. Alle lor grida il mio dottor s'attese, volse il viso ver me, e: ora aspetta, disse, a costor si vuol esser cortese. E se non fosse il fuoco che saetta, la natura del loco, io dicerei che meglio stesse a te che a lor la fretta. Ricominciar come noi restammo, ei l'antico verso, e quando a noi fuor giunti, venne una rota di sé tutti e trei. Qual sogliono i campion far nudi e unti, avvisando lor presa e lor vantaggio, prima che sien tra lor battuti e punti, così rotando ciascuno il visaggio drizzava a me, sì che incontraro il collo facea ai piè continuo viaggio. E se miseria desto loco sollo rende in dispetto noi e nostri prieghi, cominciò l'uno, e il tinto aspetto e brollo la fama nostra il tuo animo pieghi a dirne chi tu sei, che i vivi piedi così sicuro per l'inferno freghi. Questi, l'orme di cui pestarmi vedi, tutto che nudo e di pelato vada, fu di grado maggior che tu non credi. Nepote fu della buona Gualdrada, Guido Guerra e Benone, e in sua vita fece col senno assai e con la spada. L'altro, ch'appressa a me l'arena trita, è Tegghiaio Aldobrandi, la cui voce nel mondo suo dovria esser gradita. E io, che posto son con loro in croce, Jacopo Rusticucci fui, e certo, la fiera moglie più ch'altro mi nuoce. Se fossi stato dal fuoco coperto, gittato mi sarei tra lor di sotto, e credo che il dottor l'avria sofferto. Ma perché io mi sarei bruciato e cotto, vinse paura la mia buona voglia.
e di loro abbracciarmi facea ghiotto. Poi cominciai. Non dispetto, ma doglia, la vostra condizione dentro mi fisse, tanta che tardi tutta si dispoglia, tosto che questo mio signor mi disse parole per le quali mi pensai che qual voi siete, tal gente venisse. Di vostra terra sono, e sempre mai l'ovra di voi, gli onorati nomi, come anfezion ritrassi a ascoltare. Lascio lo fele e vo per dolci pomi, promessi a me per lo verace duca, ma fino al centro pria convien chi tomi. Se lungamente l'anima conduca le membra tue, rispuose quelli ancora, e se la fama tua dopo te luca, cortesia e valor di sé dimora, nella nostra città sì come suol, o se del tutto se ne gita fora. Che Guglielmo Borsiere, il qual si duole, con noi per poco e va là coi compagni, assai ne cruccia con le sue parole. La gente nuova e i subiti guadagni, orgoglio e dismisura han generata, Fiorenza in te, sì che tu già ten piagni. Così gridai con la faccia levata, e i tre che ciò l'inteser per risposta, guardar l'un l'altro come al ver si guata. Se l'altre volte sì poco ti costa, risposer tutti, il satisfare altrui, felice te se si parli a tua posta. Però se campi desti luoghi bui e torni a riveder le belle stelle, quando ti gioverà dicere i fui, fa che di noi alla gente favelle. Indi rupper la rota e a fuggirsi, ali sembiar le gambe loro isnelle. Un amen non saria possuto dirsi, tosto così come fuoro spariti, perché al maestro parve di pentirsi. Io lo seguiva, e poco eravamo miti, che il suon dell'acqua n'era sì vicino, che per parlar saremmo appena uditi. Come quel fiume che ha proprio cammino, prima dal monte Viso onver levante, dalla sinistra costa d'Appennino, che si chiama Quacheta Suso, avante, che si divalli giù nel basso letto, e a Forlì di quel nome è vacante. Rimbomba là sovra San Benedetto, dell'Alpe per cadere ad un'ascesa, ove dovrea per mille anni esser recetto. Così, giù d'una ripa discoscesa, trovammo risonar quell'acqua tinta, sì che in poco ora avria l'orecchia offesa. Io avea una corda intorno cinta, e con essa pensai alcuna volta prender la lonza alla pelle dipinta. Poscia ch'io l'ebbi tutta da me sciolta, sì come il duca m'avea comandato, porsila a lui aggroppata e ravvolta. Ond'ei si volse in ver lo destro lato, e alquanto di lunge dalla sponda la gittò giuso in quell'alto burrato. E pur convien che novità risponda, dicea fra me medesmo, al nuovo cenno che il maestro con l'occhio si seconda. Ai, quanto cauti gli uomini esser dienno, presso a color che non veggion pur l'ovra, ma per entro i pensier miran col senno. Ei disse a me, tosto verrà di sopra, ciò che io attendo e che il tuo pensier sogna, tosto convien che al tuo viso si scopra. Sempre a quel ver ch'ha faccia di menzogna, dell'uom chiuder le labbra finché il puote, però che senza colpa fa vergogna. Ma qui tacer non posso, e per le note di questa commedia, lettor ti giuro, se elle non sien di lunga grazia vote, chi vidi per quell'aere grosso e scuro venir notando una figura in suso maravigliosa ad ogni cor sicuro. Sì come torna colui che va giuso, talora assolver l'ancora che aggrappa, o scoglio altro che nel mare è chiuso, che in su si stende e da pie si rattrappa. Canto 17. Ecco la fiera con la coda aguzza, che passa i monti e rompe i muri e l'armi, ecco colei che tutto il mondo appuzza. Si cominciò il mio duca a parlarmi, e accennolle che venisse a proda, vicino al fin di passeggiati marmi. E quella sozza immagine di froda sen venne, e arrivò la testa e il busto, ma sulla riva non trasse la coda. La faccia sua era faccia d'uom giusto, tanto benigna avea di fuor la pelle, ed un serpente tutto l'altro fusto. Due branche avea pilose in sin le ascelle, lo dosso il petto e ambedue le coste dipinti avea di nodi e di rotelle. Con più color, sommesse e sovrapposte, non fermai drappi tartari né turchi, né fuor tai tele per aragne imposte. Come talvolta stanno a riva i burchi, che parte sono in acqua e parte in terra, e come là tra li tedeschi l'orchi, lo bivero s'assetta a far sua guerra. Così la fiera pessima si stava, sull'orlo che di pietra il sabbion serra. Nel vano tutta sua coda guizzava, torcendo in su la venenosa forca, che a guisa di scorpion la punta armava. Lo duca disse,
Or convien che si torca la nostra via un poco insino a quella bestia malvagia che colà si corca. Però scendemmo alla destra mammella e 10 passi femmo in sullo stremo per ben cessar l'arena e la fiammella. E quando noi a lei venuti semo, poco più oltre veggio in sull'arena gente seder propinqua a loco scemo. Quivi il maestro, a ciò che tutta piena esperienza desto giron porti, mi disse: va e vedi la lor mena. Li tuoi ragionamenti sian là corti, mentre che torni parlerò con questa che ne conceda i suoi omeri forti. Così ancor su per la strema testa di quel 7° cerchio tutto solo andai, dove sedea la gente mesta. Per gli occhi fori scoppiava lor duolo, di qua di là soccorrien con le mani, quando a vapori e quando al caldo suolo. Non altrimenti fan di state i cani, or col ceffo or col piè, quando son morsi, o da pulci, o da mosche, o da tafani. Poiché nel viso a certi gli occhi porsi, nei quali il doloroso fuoco casca, non ne conobbi alcun, ma io m'accorsi che dal collo a ciascun pendea una tasca, che avea certo colore e certo segno, e quindi par che il loro occhio si pasca. E com'io riguardando tra lor vegno, in una borsa gialla vidi azzurro, che d'un leone avea faccia e contegno. Poi, procedendo di mio sguardo il curro, vidine un'altra come sangue rossa, mostrando un'oca bianca più che burro. E un che d'una scrofa azzurra e grossa segnato avea lo suo sacchetto bianco, mi disse: che fai tu in questa fossa? Or te ne va, e perché se vivo anco, sappi che il mio vicin vitaliano sederà qui dal mio sinistro fianco. Con questi fiorentin son padovano, spesse fiate m'intronan gli orecchi, gridando: vegna il cavalier sovrano, che recherà la tasca con 3 becchi. Qui distorse la bocca, e di fuor trasse la lingua, come bue che il naso lecchi. E io, temendo no il più star crucciasse, lui che di poco star m'avea ammonito, tornami indietro da anime lasse. Trova il duca mio che era salito, già sulla groppa del fiero animale, e disse a me: or si è forte e ardito, ormai si scende per si fatte scale. Monta dinanzi, chi voglio esser mezzo, sì che la coda non possa far male. Qual è colui che si presso al riprezzo della quartana, che già all'unghie smorte, e triema tutto pur guardando l'arezzo, tal divenio alle parole porte? Ma vergogna mi fe le sue minacce, che innanzi a buon signor fa servo forte. I m'assettai in su quelle spallacce, sì volli dir, ma la voce non venne, come io credetti, fa che tu m'abbracce. Ma esso, ch'altra volta mi sovvenne, ad altro forse, tosto chi montai, con le braccia m'avvinse e mi sostenne, e disse: Gerion, muoviti ormai, le rote larghe, e lo scendersi a poco, pensa alla nuova soma che tu hai. Come la navicella esce di loco, indietro indietro si quindi si tolse, e poi ch'al tutto si sentì a gioco. Là vera al petto la coda rivolse, e quella tesa come anguilla mosse, e con le branche l'aere a sé raccolse. Maggior paura non credo che fosse quando Fetonte abbandonò li freni, perché il ciel come pare ancor si cosse, né quando Icaro misero le reni sentì spennar per la scaldata cera, gridando il padre a lui: ma la via tieni. Che fu la mia quando vidi chi era nell'aere d'ogni parte, e vidi spenta ogni veduta fuor che della fera. Ella se n'va notando lenta lenta, rota e discende, ma non me ne accorgo, se non che al viso e di sotto mi venta. Io sentia già dalla man destra il gorgo far sotto di noi un orribile scroscio, perché con gli occhi in giù la testa sporgo. Allor fu io più timido allo stoscio, però chi vidi fuochi e sentì pianti, ond'io tremando tutto mi raccoscio. E vidi poi, che non vedea davanti, lo scendere e il girar per gli gran mali che s'appressavan da diversi canti. Come il falcon che è stato assai sull'ali, che senza veder logoro uccello, fa dire al falconiere: omè, tu cali. Discende l'asso onde si muove isnello per 100 rote, e da lunge si pone dal suo maestro disdegnoso e fello. Così ne puose al fondo Gerione, al pie della stagliata rocca, e discarcate le nostre persone, si dileguò come da corda cocca. Canto 18. Luogo è in inferno detto Malevolge, tutto di pietra di color ferrigno, come la cerchia che d'intorno li volge.
Nel dritto mezzo del campo maligno maneggia un pozzo assai largo e profondo, di cui suo loco dicerò l'ordigno. Quel cinghio che rimane adunque è tondo, tra il pozzo e il piede dell'alta ripadura, e ha distinto in 10 valli il fondo. Quale, dove per guardia delle mura, più e più fossi cingon li castelli, la parte dove son rende figura. Tale immagine qui vi facean quelli, e come a tai fortezze da lor sogli, alla ripa di fuor son ponticelli. Così da imo della roccia scogli, movien che ricidien gli argini e fossi, infino al pozzo che i tronche raccogli. In questo luogo, della schiena scossi, di Gerion trovammoci, e il poeta tenne a sinistra, e io dietro mi mossi. Alla man destra vidi nuova pieta, nuovo tormento e nuovi frustatori, di che la prima bolgia era repleta. Nel fondo erano ignudi i peccatori, dal mezzo in qua ci venian verso il volto, di là con noi, ma con passi maggiori, come i roman per l'esercito molto, l'anno del giubileo, su per lo ponte, hanno a passar la gente modo colto, che dall'un lato tutti hanno la fronte verso il castello e vanno a Santo Pietro, dall'altra sponda vanno verso il monte. Di qua, di là, su per lo sasso tetro, vidi demon cornuti con gran ferze, che li battien crudelmente di retro. Ahi, come facean lor levar le verze alle prime percosse, già nessuno le seconde aspettava nelle terze. Mentre io andava, gli occhi miei in uno furono scontrati, e io sì tosto dissi: già di veder costui non son digiuno. Perché io a figurarlo i piedi affissi, e il dolce duca meco si ristette, e assentio ch'alquanto indietro gissi. E quel frustato celarsi credette, bassando il viso, ma poco li valse, ch'io dissi: o tu che l'occhio a terra gette, se le fazion che porti non son false, ve ne dico, se tu caccia nemico, ma che ti mena sì pungenti salse? Ed egli a me: mal volentier lo dico, ma sforzami la tua chiara favella, che mi fa sovvenir del mondo antico. I fui colui che la ghisola bella condussi a far la voglia del marchese, come che suoni la sconcia novella. E non pur io qua piango bolognese, anzi ne questo loco tanto pieno, che tante lingue non sono ora apprese, a dicer sipa tra Savena e Reno. E se di ciò vuoi fede o testimonio, recati a mente il nostro avaro seno. Così parlando, il percosse un demonio della sua scuriada e disse: via, ruffian, qui non son femmine da conio. I mi raggiunsi con la scorta mia, poscia con pochi passi divenimmo là uno scoglio della ripa uscia. Assai leggermente quel salimmo, e volti a destra su per la sua scheggia, da quelle cerchie eterne ci partimmo. Quando noi fummo là dove il vaneggia, di sotto, per dar passo agli sferzati, lo duca disse: attienti e fa che feggia lo viso in te di quest'altri malnati, ai quali ancor non vedesti la faccia, però che son con noi insieme andati. Del vecchio ponte guardavam la traccia, che venia verso noi dall'altra banda, e che la ferza similmente scaccia. E il buon maestro, senza mia dimanda, mi disse: guarda quel grande che vene, e per dolor non par lagrime spanda, quanto aspetto reale ancor ritiene. Quelli è Iason, che per cuore e per senno li colchi del monton privati fene. E lo passò per l'isola di Lenno, poi che l'ardite femmine spietate tutti li maschi loro a morte dienno. Ivi con segni e con parole ornate, Isifile ingannò la giovinetta che prima avea tutte l'altre ingannate. Lasciolla quivi, gravida, soletta, tal colpa tal martiro lui condanna, e anche di Medea si fa vendetta. Con lui sen va chi da tal parte inganna, e questo basti della prima valle sapere di color che se n'assanna. Geravam là, vello stretto calle, con l'argine secondo si incrocicchia, e fa di quello ad un altr'arco spalle. Quindi sentimmo gente che si nicchia nell'altra bolgia e che col muso scuffa e se medesma con le palme picchia. Le ripe erano grommate d'una muffa per l'alito di giù che vi s'appasta, che con gli occhi e col naso facea zuffa. Lo fondo è cupo, sì che non ci basta loco a veder senza montare al dosso dell'arco ove lo scoglio più sovrasta. Qui vi venimmo e quindi giù nel fosso vidi gente attufata in uno sterco che dagli uman privati parea mosso. E mentre ch'io là giù con l'occhio cerco, vidi un col capo sì di merda lordo che non parea s'era laico o cherco.
volto e mi sgridò. «Perché? Se tu sei gordo di riguardar più me che gli altri brutti». E io a lui: «Perché se ben ricordo, già t'ho veduto coi capelli asciutti, e se Alessio interminei da Lucca, però t'adocchio più che gli altri tutti». Ed egli allor, battendosi la zucca: «Qua giù m'hanno sommerso le lusinghe, ond' io non ebbi mai la lingua stucca». Appresso ciò lo duca: «Fa che pinghe», mi disse, «il viso un poco più avante, sì che la faccia ben con l'occhio attinghe di quella sozza e scapigliata fante che la si graffia con l'unghie merdose e or s'accoscia e ora in piedi stante». Taide è la puttana che rispuose al drudo suo quando disse: «Oio grazie, grandi apo te, anzi meravigliose, e quinci sian le vostre viste sazie». Canto diciannovesimo. O Simon Mago, o miseri seguaci, che le cose di Dio, che di bontate devono esser spose e voi rapaci, per oro e per argento avvolterate, or convien che per voi suoni la tromba, però che nella terza bolgia state. Già eravamo, alla seguente tomba, montati dello scoglio in quella parte, che appunto sovra mezzo il fosso piomba. O somma sapienza, quanta è l'arte, che mostri in cielo, in terra e nel malmondo, e quanto giusto tua virtù comparte. Io vidi per le coste e per lo fondo piena la pietra livida di fori, non largo tutti e ciascun era tondo. Non mi parean men ampi né maggiori che quei che son nel mio bel San Giovanni, fatti per loco di battezzatori, l'un dei quali, ancor non è molt'anni, ruppio per un che dentro v'annegava, e questo sia sul gel cognomo Sganni. Fuor della bocca ciascun soperchiava, d'un peccator li piedi e delle gambe, infino al grosso e l'altro dentro stava. Le piante erano a tutti accese entrambe, perché sì forte guizzavan le giunte, che spezzate verien ritorte e strambe. Qual suole il fiammeggiar delle cose unte, muoversi pur su per la strema buccia, tal era lì dai calcagni alle punte. «Chi è colui, maestro, che si cruccia, guizzando più che gli altri suoi consorti?» diss'io. «E cui più roggia fiamma succia?» Ed egli a me: «Se tu vuoi chi ti porti laggiù per quella ripa che più giace, da lui saprai di sé e dei suoi torti. E io: tanto m'è bel quanto a te piace. Tu sei signore e sai che io non mi parto dal tuo volere, e sai quel che si tace». Allor venimmo in sull'argine quarto, volgemmo e discendemmo a mano stanca laggiù nel fondo foracchiato e arto. Lo buon maestro, ancor della sua anca, non mi dispuose, si mi giunse al rotto di quel che si piangeva con la zanca. «O qual che se il di su tien di sotto, anima trista come pal commessa», cominciai io a dir, «se puoi fa motto». Io stava come il frate che confessa, lo perfido assassin, che, poiché fitto, richiama lui perché la morte cessa. Ed ei gridò: «Se tu già costi ritto, se tu già costi ritto, Bonifazio, di parecchi anni inventì lo scritto. Se tu si tosto di quell'avversazio, per lo qual non temesti torre anganno, la bella donna e poi di farne strazio. Tal mi feci io, quai son color che stanno, per non intender ciò che è loro risposto, quasi scornati e risponder non sanno». Allor Virgilio disse: «Dilli tosto, non son colui, non son colui che credi». E io risposi come a me fu imposto, perché lo spirito tutti storse i piedi. Poi sospirando e con voce di pianto mi disse: «Dunque, che a me richiedi? Se di saper chi sia ti calco tanto, che tu abbi però la ripa corsa, sappi chi fui vestito del gran manto. E veramente fui figliuol dell'orsa, cupido sì per avanzarli orsatti, che sull'avere qui me misi in borsa. Di sotto al capo mio son gli altri tratti che precedetter me simoneggiando per le fessure della pietra piatti. Laggiù cascherò io altresì quando verrà colui ch'io credea che tu fossi, allor chi feci il subito dimando. Ma più è il tempo che già i piedi cossi, e chi son stato così sotto sopra che el non starà piantato coi piedi rossi, che dopo lui verrà di più là da opra di ver ponente un pastor senza legge, tal che convien che lui e me ricuopra. Nuovo Iason sarà, di cui si legge, né Maccabei, e come quel fu molle, suo re, così fia lui chi Francia regge. Io non so se mi fui qui troppo folle,
chi pur risposi a lui questo metro? De ormidì, quanto tesoro volle nostro Signore in prima da San Pietro che i ponesse le chiavi in sua balia. Certo non chiese se non viemmi retro. Né Pier né gli altri tolsero a Matia oro o d'argento quando fu sortito al loco che perdè l'animalia. Però ti sta? Che tu sei ben punito. E guarda ben la maltolta moneta che esser ti fece contra Carlo ardito. E se non fosse che ancor lo mi vieta la reverenza delle somme chiavi che tu tenesti nella vita lieta, io userei parole ancor più gravi, che la vostra avarizia il mondo attrista, calcando i buoni e sollevando i bravi. Di voi, pastor, s'accorse il Vangelista, quando colei che siede sopra l'acque puttaneggiar coi regi a lui fu vista, quella che con le sette teste nacque e dalle 10 corna ebbe argomento, finché virtute al suo marito piacque. Fatto v'avete Dio d'oro e d'argento, e che altro è da voi all'idolatre, se non che li uno e voi ne orate 100. Ai, Costantin, di quanto mal fu matre, non la tua conversion, ma quella dote che da te prese il primo ricco padre. E mentre io li cantava cotai note, o ira o coscienza che il mordesse, forte spingava con ambo le piote. E credo ben che al mio duca piacesse, con sì contenta labbia sempre attese, lo suon delle parole vere espresse. Però con ambo le braccia mi prese, e poi che tutto su mi sebbe al petto, rimontò per la via onde discese. Né si stancò d'avermi a sé distretto, sì men portò sovra al colmo dell'arco, che dal quarto al quinto argine è tragetto. Quivi soavemente spuose il carco, soave per lo scoglio sconcio ed erto, che sarebbe alle capre duro varco. Indi un altro vallon mi fu scoperto.